A far crescere il vostro canale YouTube Mi spiegherò i consigli di tutto quello che ho imparato su YouTube in questi anni Io vi saluto, spero di rivedervi presto Ehi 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 Trappando come Pablo Cosa Yeah This shit looks stupid blingy I say that shit works on me Hello Hablo E abbiamo un po' di souvenir dall'America Truc Merde Qua c'è la boccia Con la scossa Stato Ehi Tool M Laura Per Ehi Cal Ehi H Ehi Oil